Attenzione Kilo 33 e Kilo 34, la zona di sbarco attuale è compromessa. Ricevuto. Dot resta in attesa delle coordinate. Sì, comandante. Coordinate ricevute. Avvio immediatamente correzione rotta. Il centro di comando di intelligence navale della Sword Base è sotto l'assedio di una nave Covenant classe corvette. Data la natura delicata del complesso, non è consentito l'uso di munizioni orbitali. Ogni tentativo di ottenere dati sulle forze nemiche ha avuto esito negativo, ma le capacità difensive attuali sono insufficienti. L'ONI ha richiesto un intervento diretto della squadra Nobel a difesa della Sword Base. Bene, signori. Al momento il nostro problema è quella nave. Concentriamoci sulla fanteria nemica. Aiutiamo quei soldati. Cat e Six, scendete qui. Org e Emil, poi tocca a voi, preparatevi. Muoviamoci, tenente. Cat, Six, respingete l'attacco alla Sword Base. Scoprite con cosa abbiamo a che fare. E noi saremo la squadra d'assalto. Sono a posto. Spartan, nemici a nord. Andiamo con testa, tenente. Bella mia. Datemene ancora! Tenente, attenzione. Contatti nemici verso di voi, Spartan. Voltiamo il gruppo. Cerco una postazione migliore. Tutto tranquillo, signore. Vengo a prenderlo! Continuate ad avanzare! Contatto steso! Nobel 2 a comando Sword. Combattimento. Il cortile è sgombro, passo. Portatevi all'entrata principale a est, vi informeremo. Comando Sword, vedo un sistema di puntamento. Supporto d'artiglieria in zona. Limitato, ma daremo priorità alle vostre richieste. 3 Eco 5-7, stiamo rientrando alla base. Ma abbiamo nemici a ore 6, passo. La vecchia Farragut Station ha un sistema di comunicazioni, potremmo contattare il comando. L'Airview Base ha una batteria contraerea, ci sgombrerà il cielo. La postazione antiaerea è a ovest, il trasmettitore a est. Una sorgente energetica, siamo vicini alla postazione. Affermato, abbiamo il via libera, passo. Ecco
Farragut Station. Fate tornare operativo per trasmettitore. Speriamo ci sia un generatore funzionante. Cerchiamo un generatore nei dintorni. Nemici localizzati. Fuoco a impatto! Arrivano dei contatti multipli. Apro il fuoco. Ok, generatore di nuovo operativo. Troviamo il trasmettitore. Sarà in alto. Centro perfetto. Sta puttando, qualcuno lo spegna. Sarà nel razzo dei dolori. Meglio ascoltare. Ce l'hai fatta, Six. Trasmettitore operativo. Copertura. Nobel, attenzione. Corvette Covenant in avvicinamento. Cat, Six, venite subito qui. Ci vediamo dentro. Bel lavoro, Spartan. Tornate alla Sword Base. L'arrivo del resto della squadra è imminente. Siamo nell'arco di un delatore. Cat, dove ti trovi? Sto aprendo il cancello. Pericolo! Sono in posizione. Everyone, changes the house. Everyone.
Sono Di qua. Six, vai di sopra e dai una mano a Amy. Orville, assicurati che ci arrivi. Tutto a posto! Presente! È appena arrivato un altro fottuto fatto. Quella Corvette farà a pezzi la base. Qual è la situazione, Noble? Non ce la faccio da solo! Serve subito un altro Spartan qui! Six, vai di sopra e dai una mano a Emil. Posizione. Comandante, la base non reggerà a un altro bombardamento. Sistema quei Banshee. Di sopra, tenente, ci serve quello squadrone Longsword in volo. Nulla da segnalare. Era ora. Sono in posizione. Sono in posizione. Continua a sparare, Noble Six. Guarda il passo. Bastardo maledetto. Bersagli nemici nelle vicinanze. Ammazzerò lentamente. Leviamo di mezzo quel banco. Tiriamoli fuori da quella lattina. A posto. È così che si fa Spartan. Squadra Noble, Longsword in arrivo, pronto a fare pressione. Difesa orbitale in attesa di aprire il fuoco. Che spettacolo! Sarebbe da fotografare. Bel lavoro comunque. Sono qui per questo. 5-6, all'ala scientifica. La dottoressa Alsi ci vuole il rapporto. Il comando dice che siamo tutti suoi. Puoi ripetere? Hai detto Alsi. Esatto. Ricevuto, ci muoviamo. Non deve certo dirmelo il comando. Sono stato suo per metà della mia vita. Ho richiesto la sua assistenza, comandante. Non un resoconto su eventi che avvengono sotto il mio naso. Quello che mi serve è una descrizione precisa della sua precedente missione. Jorge, quanto tempo! Signora, Cosa hai combinato con la mia armatura? ho fatto qualche modifica. Lo vedo. Il ripetitore di Visegrad. Il centro dati era occupato da uno dei miei xenoarcheologi, il professor Laszlo Sorvad. Forse potrete far luce sulla sua morte. Se era un civile maschio intorno ai 60 anni, probabilmente la causa è stata una lama Covenant. Elite, quindi. Hanno attaccato anche noi. Subito dopo esserci imbattuti nella figlia del suo scienziato, si nascondeva nel... Non è rilevante. Gli Elite.
Parlami di loro. 3, classe Zelot. Uno è fuggito. Dall'aspetto poteva essere il leader. Zelot, ne siete certi? L'armatura corrispondeva. E anche lo scudo. Ho dato l'ordine di non inseguire. Il nostro obiettivo primario era ripristinare il ripetitore. Obiettivo primario? Comandante, lei è un burattino o uno Spartan? Signora? Alcune persone all'ONI, me compresa, ritengono che i Covenant inviino squadre elite a caccia di manufatti di elevata importanza per la propria religione. Secondo le descrizioni si tratta di piccole squadre veloci e quasi sempre di classe Zelot. Si sono spinti fino alla stazione per via dei dati sugli scavi ONI custoditi lì. E voi li avete lasciati andare. Il recupero dati non rientrava nelle nostre direttive. Se anche ne fossimo stati al corrente c'erano altre priorità. Come dare l'allarme. L'ultimo appunto nelle annotazioni di Sorvad citava una scoperta fondamentale. Fondamentale. Non è una parola che avrebbe usato alla leggera. Auguriamoci che sia tutto nel modulo rubato dal suo tenente comandante. Kat? Tanto per chiarire, sono stata avvisata non appena ha tentato di accedervi. È la procedura standard per azioni non autorizzate. Sono dati riservati di livello 1. Potrei farla mettere in custodia per aver intralciato il mio lavoro. Forse vuole farle compagnia? Come ha detto? Ci troviamo sotto direttiva di emergenza planetaria piano Winter. Sono certo che è al corrente dei provvedimenti previsti per chi interferisce con gli ordini di uno Spartan. Mi sta forse minacciando, comandante? È solo un consiglio, signora. Muoversi, squadra Nobel! Signora? È tutto, Jorge.